Shabbat Shalom Umevorach. Questa settimana, Bezrat Hashem, leggeremo la parasha di Korach. Lì troviamo una congiura terribile, una congiura ideologica, ma in realtà nasconde una ricerca di kavod incredibile. Korach, Datan, Aviram e altri 250 giudici decidono di unirsi per un solo scopo: andare contro Moshe Rabbeinu. Andare contro Moshe Rabbeinu per ottenere qualcosa. Ottenere un ruolo di kavod, quello di Kohen Gadol, il sommo sacerdote. Come? Akadosh Baruch Hu ha scelto il sommo sacerdote. Mettono in discussione esattamente questo. Mettono in discussione: Moshe, tu hai preso tuo fratello come sommo sacerdote. Sei tu che l'hai preso, non Akadosh Baruch Hu. Perché? Akadosh Baruch Hu ha detto: tutti siamo Kedoshim. Allora anche noi siamo Kedoshim, anche noi possiamo essere Kohen Gadol. Se è così, allora dacci il ruolo. Moshe Rabbeinu alav Shalom cerca di parlargli, cerca di avvicinarli, cerca di innalzarli, fargli cambiare idea. È chiaro che la loro domanda è polemica. Perché? Per prima cosa non la pongono in privato, secondo ne fanno una pompa magna, terzo non gli interessa la risposta. La risposta che gli viene data poi è: volete essere Kohanim Gedolim? Non c'è problema. Ognuno di voi farà un ketoret, farà immolare un incenso particolare, però chi non è destinato ad essere Kohen Gadol morirà. Tutti, tranne uno salvato da una moglie, On Ben Pelet, tutti decidono di andare perché ritengono di essere adatti, ritengono che loro saranno quell'uno che salirà a livello del Kohen Gadol. Tutti moriranno, tranne Aaron HaKohen, che è stato designato da Kadosh Baruch Hu come Kohen Gadol. Qui però c'è un'ideologia molto forte. Tutto quello che mi interessa è buttare via te, buttarti giù. Buttare giù Moshe Rabbeinu. E non solo. Con questo programma noi otteniamo un problema enorme. Perché se io dico che Akadosh Baruch Hu non ha scelto Moshe e Aaron, ma è Moshe che l'ha scelto, metto in discussione tutti i principi base della Torah. Sto dicendo, Moshe gli fa quello che gli pare. E questo assolutamente non è così, non nella Torah, non nella Torah Shebaal Peh. Tutto è concesso dal Sinai. Moshe Kibel Torah mi Sinai. Tutto quello che ha fatto Moshe è stato in base al comando divino. Dove ha sgarrato, ci viene esplicitato nella Torah, che per questo è morto. Pertanto, la Torah ci dice: tutto quello che vi ho dato è dato da Kadosh Baruch Hu. Con questa congrega decidono di non dare l'onore necessario a Moshe Rabbeinu. A un certo punto Moshe Rabbeinu viene presso di loro e hanno tutti un dubbio: alzarsi davanti a Moshe, come si fa per un maestro, in particolare il maestro da cui si è presa tutta la Torah, oppure non alzarsi davanti a Moshe. 3 persone si alzano. I figli di Korach. La loro Irat Shamayim si risveglia. E in quel momento viene designato che loro si salveranno dalla congiura. Perché? Perché quando una persona si alza davanti a un Talmid Chacham, innalza la sua Irat Shamayim. E quello che succede è che quel singolo alzarsi, ritenendo che è più importante la mitzvah di Akadosh Baruch Hu che la mia ideologia contro Moshe Rabbeinu, è quello che mi provoca di salvare tutto. Quando io ho un'ideologia, l'ideologia può essere corretta o scorretta, ma se l'ideologia cozza con la Torah, allora lì devo abbassare la testa e capire che la Torah ha sempre ragione. Se io faccio questo, allora ho vinto tutto il pacchetto, persino quando la mia ideologia pare correttissima, però alla fine si dimostra sbagliata, l'osservanza della Torah mi salva.
Questo è quello che avviene e questo è quello che ci insegnano i figli di Korach per le generazioni. Potete avere le vostre idee. È un diritto di ognuno pensare ed è un dovere pensare. Chiaramente lo studio della Torah ci può aumentare il livello di competenza di come pensare corretto. Ma loro in teoria dicevano che così diceva la Torah. In realtà era quello che loro facevano dire alla Torah e non quello che la Torah dice. E questo è un errore molto comune. Però, come si sono resi conto dell'errore? Attraverso il compimento della Torah. Se io compio tutto quello che so, anche se cozza con la mia ideologia, l'ideologia che ho basato sulla Torah, allora sto sicuro. Lì andrò sulla retta strada, perché la luce della Torah mi riaddrizzerà. Esatto Hashem, di riuscire ad applicare tutte le mitzvot della Torah, renderci conto che l'ideologia vera che dobbiamo apprendere è quella che la Torah ci dà, che ci illumina su tutte le vie, ci dice esattamente cosa è corretto e cosa è scorretto, come bene comportarsi e come meglio evitare. Esatto Hashem, di riuscire a illuminare le nostre vite e ottenere tutta la berachah della Torah. Shabbat Shalom, umevrach.